Il San Felice è il nuovo temibilissimo ostacolo sulla strada della capolista indiscussa del campionato di eccellenza, formazione tradizionalmente indigesta per le piacentine e che anche al cospetto della Vigor Carpaneto si rivelerà pessimo cliente. Come consuetudine nutritissima la lista degli indisponibili per Mr. Mantelli, con il tre volte papà Fumasoli, Barba e Corradi out per infortunio, al pari del cattivo Fogliazza. Mantelli presenta il terzetto Minasola-Franchi-Lucci per cercare di scardinare la difesa allestita da Mr. Galantini, anche egli in tribuna causa squalifica. Primo tempo da sbadigli in via San Lazzaro con emozioni rarissime e per lo più scaturite da palle inattive. Tutt'altra storia nel corso dei secondi 45 minuti, con i ritmi che si alzano significativamente e le sortite offensive che divengono di sostanza. L'Artei cerca l'Euro-Gol con un sinistro volante che non inquadra però lo specchio di porta, mentre qualche brivido in area bianco-azzurra si materializza ancora una volta dopo un altro tentativo da fermo degli ospiti. Il Carpaneto non sta a guardare, ma l'inzuccata di Bomber Franchi si perde sul fondo. Si giunge così al 65esimo quando Sarti elude la trappola del fuorigioco sull'imbucata di Cremaschi e griffa lo 0-1. Dal campo di Rubiera arriva la notizia che la Folgore sta strapazzando la Casal Grandese. Per la capolista è giunto il momento di fare sul serio. La reazione è immediata, prima è Lucci ad andare ad un passo dal pari con un colpo di testa stoppato dal palo, ma al 71esimo è lo stesso ex Fiorenzuola a prendere per mano i suoi e a griffare in solitaria il gol dell'1-1. 20 minuti ancora per tentare il sorpasso, ma è il San Felice ad andare ad un niente dal gol vittoria e a dir poco clamorosa la traversa centrata da Cremaschi appostato proprio sulla linea di porta. Non è l'ultima emozione perché al novantesimo l'urlo da tre punti dei tifosi del San Lazzaro è strozzato dal salvataggio di Bergamini sul tentativo di Daniello. Niente da fare, il vantaggio della battistrada torna a più otto su una Folgore Rubiera che non molla la scia di un vigor Carpaneto che non può ancora concedersi distrazioni.